Ya estuvimos hablando la semana pasada un poco con el coautor de este documental maravilloso que nos ayuda a entender a Francisco, porque lo vemos antes como Bergoglio, ¿no? En estos lugares por los que ha caminado, ¿no? Así que quiero volver a contar un poquito, a bucear en la génesis de ese documental, y por eso tenemos ya aquí conectado con nosotros a Eugenio Bonanata, que es el director del documental La Argentina de Francisco. Hola Eugenio, come stai? Bene? Bene, grazie. Un saluto a te e un saluto a tutti gli ascoltatori. Grazie. Parliamo un po' in italiano, me dai il tempo, io faccio la traduzione, ¿ti va bene? Bene. Buenísimo. Bueno, le decía a Eugenio que voy a hacer la traducción, ¿no? Que vamos a tomarnos un segundo para eso también. Prima di tutto ti faccio questa domanda, Eugenio. Eugenio si dice così in italiano, sì. Eugenio, Eugenio. sì. Ti dico, ti faccio questa domanda, perché la stessa domanda che le ho fatto la settimana scorsa a Giovanni: perché fare questo documentario? Perché parlare dell'Argentina de Francisco? Aspettami che lo digo un po' in spagnolo. Sì. Le quiero preguntar, así como le pregunté la semana pasada a Giovanni, ¿por qué, no? ¿Por qué contar en este documental cómo es la Argentina de Francisco? Dimmi. Perché volevamo conoscere meglio il pontificato e il magistero di Papa Francesco. Tieni presente che questo documentario è nato prima della morte di Papa Francesco, noi l'abbiamo girato nella fine del 2024. Ujú. Quindi l'idea di base era di permettere alle persone di conoscere meglio il magistero di Bergoglio. Tutto qui. Bien, dice, bueno, yo creo que un poco se entiende, pero para los que no lo entienden, Eugenio dice eso, porque queríamos conocer el magisterio del pontificado del Papa Francisco. Hay que tener en cuenta que se empezó a filmar antes de la muerte del Papa Francisco, y que precisamente conocer estos lugares permite conocer también, conocer la Argentina, digo yo, ¿no? Permite conocer también ese magisterio del Papa Francisco. Un'altra domanda ti faccio, Eugenio. Voi avete scelto venire in Argentina a girare per questi quartieri di Buenos Aires. ¿Perché y cuáles quartieri, cuáles barrios de Buenos Aires han querido che estén presentes, no? Hanno voluto raccontare la storia in questo documentario. Sicuramente le Vijas, siamo andati Mhm. nelle periferie, insomma abbiamo avuto modo di conoscere queste realtà che sono state veramente, è stata un'esperienza molto forte per tutti noi, ma senza quei luoghi è impossibile comprendere fino in fondo il magistero di Papa Francesco. Mhm. Noi abbiamo conosciuto qui alcuni suoi punti fermi, la cultura dello scarto, la globalizzazione dell'indifferenza, la chiesa ospedale da campo, la chiesa in uscita. Ecco, tutte queste frasi, queste visioni, il Papa Bergoglio le ha messe a punto proprio lì, nella periferia di Buenos Aires. Quindi è stato Ujú. importante per noi conoscere quelle realtà, Bien, parlare con quelle persone, vedere come viene ricordato claro. Bergoglio da queste persone. E sicuramente il documentario aiuta a fare chiarezza su questo punto. Bien, bueno, vuelvo a decir, yo creo que lo entendemos, pero por las dudas les marco algunos puntos clave de lo que ha dicho Eugenio hasta ahora, ¿no? El lugar que más representa por ahí esto que hemos visto en el magisterio de Francisco a lo largo de todo su pontificado está en los barrios populares, en las villas de emergencia, allí donde se ve efectivamente cómo la iglesia puede ser un hospital de campaña, cómo la iglesia, cómo el Papa aprendió lo que significa y después le contó al mundo lo que significa la cultura del descarte, cómo la iglesia tiene que ser una iglesia en salida y no tiene que estar encerrada en sí misma. En estos barrios
allí es donde se ve esta realidad, y también cómo en estos barrios hoy por hoy se lo recuerda a Bergoglio. Bueno, recién hablábamos con el padre Nacho y la presencia del padre Jorge, la presencia del Papa Francisco en muchos de los barrios y en los lugares más populares tiene una presencia sumamente importante. Eugenio, tu hai letto molte storie sui momenti vissuti da Bergoglio in Argentina, in Buenos Aires, momenti belli, momenti brutti. Quali sono i momenti della sua vita, della vita di Bergoglio, che ti hanno commosso, no? Colpito di più? Aspetta che lo dico in spagnolo perché il mio italiano non è tan buono come il tuo. Digo, has leído para hacer este documental muchos momentos de la historia de Bergoglio en Argentina, en Buenos Aires, momentos lindos, momentos feos. ¿Cuáles son los momentos de la vida de Bergoglio che ti hanno golpeato o che ti hanno conmovido más? Ti lascio. Il rapporto con la nonna Ah, sicuramente. sì. Mi ha emozionato molto vedere, no? I luoghi, la casa dove è nato, dove è cresciuto. Ho Mhm. immaginato molto questa figura, questa nonna rosa, Sì, e mi venivano sempre nella mente le cose che diceva sempre Papa Francesco, cioè che dice che la fede si trasmette in dialetto, no? ah, Lui ha conosciuto le preghiere grazie a questa nonna, le ha conosciute in piemontese, in italiano, nel sì, dialetto piemontese. E quindi ha sempre ripetuto, no, l'importanza dei nonni nella trasmissione della fede. Quindi anche conoscere, no, i quartieri di Flores, sì, Almagro, insomma lì le case dove, dove è cresciuto, i quartieri dove è cresciuto, è stato emozionante perché ho fatto un po', come dire, un'immaginazione di come lui potesse vivere, no, in chiaro. casa con la nonna. Tante volte ha raccontato che ha passato tanto tempo con la nonna e quindi la nonna gli ha insegnato tantissime cose. Sì, Ed è un altro punto, no, che noi abbiamo conosciuto quando è diventato Papa. Lui parlava sempre dell'importanza dei nonni. Ovviamente per voi non è una novità perché l'avete sempre sentito, ma sì, noi quando l'abbiamo sentito le prime volte siamo rimasti un po' così, no? Meravigliati. Però claro, ecco, nel documentario si chiarisce anche questo aspetto. claro. Ci sono alcuni reperti, diciamo, immagini di archivio dove Bergoglio ripete l'importanza dei giovani e degli anziani in ogni società. Quindi per voi non è una novità, però insomma è bello ricordarlo anche così, no? Sì, sì, sì. Ricordare Bergoglio e le sue parole, i suoi insegnamenti da dove vengono fuori. Ecco, questo è il senso, diciamo, di questo documentario. Tal cual. Lo que dice Eugenio es eso, ¿no? Lo que más le sorprendió o lo conmovió es esa relación de Francisco de Bergoglio con su abuela Nona, con su abuela Rosa, con la nona Rosa. Y eso que decía, la fe se aprende en dialecto, la fe se aprende, como le pasó a él, en el dialecto piamontés. Los abuelos son como le pasó a él y nos pasó a muchos tal vez, aquellos encargados de transmitir la fe y que nos van diciendo cómo vivir, ¿no? Y cuáles son las cosas importantes. Por eso esa relación entre los abuelos, los nonos y los jóvenes, los niños, la posibilidad de afirmación que hacía el Papa Bergoglio, el Papa Francisco también, ¿no? Los abuelos y los chicos tienen que ir juntos, tenemos que cuidar esas dos partes de la vida. Y me decía Eugenio, eso por ahí es algo natural para ustedes, pero aquí, para los italianos, para el mundo entero, era una novedad, ¿no? Es lindo recordarlo también en el documental. Ti dico anche, y les digo a todos, que tal vez para muchos, forse para molte persone, no era algo tan conocido la relación con la abuela, la nona Rosa. Lo hemos descubierto también nosotros, los argentinos, después, dopo, quando abbiamo letto le biografie di questo cardinale Bergoglio, cuando leímos esta biografía del cardenal Bergoglio o la vida del Papa Francisco en los primeros libros que se escribieron, ¿no? Ese amor
L'amore por la nona Rosa, la verdad era, muchos lo conocimos incluso después, pero es lindo que figure en el documental también. Le ho domandato anche a Giuseppe, le pregunté también a Giuseppe la settimana passata, quali sono le tue parti preferite dal documentario? ¿Cuáles son tus preferidos? Ogni volta che lo guardo scopro qualcosa di nuovo, Ajá, nel senso che rivedendolo c'è sempre uno sguardo differente. Mi piace anche questo racconto intimo che abbiamo fatto di questa sí. cena a casa di Aldo Caretti, il presidente dell'Unione Ossolana a Buenos Ujú, Aires, dove si racconta questa bagna cauda che hanno mangiato, il sí, piatto tipico dei piemontesi, ma mi piace anche i luoghi dei salesiani, no? Perché sí. la famiglia di Bergoglio ha ripercorso il cammino insieme ai salesiani, i primi salesiani che sono arrivati in Argentina, e anche ecco, vedere i luoghi dei salesiani, compreso il San Lorenzo di Almagro, insomma Ujú, i luoghi legati al club. È stato veramente molto interessante perché si riesce a ricostruire veramente un cammino che noi abbiamo sempre visto da questa prospettiva, perché i salesiani ne hanno parlato molto, però andare a vedere lì, toccare con mano, no? Come sono fatti veramente i luoghi salesiani, gli oratori, le bellissime chiese. È stato veramente interessante ed emozionante, quindi di sicuro questo è un percorso che mi porto anche questo nel ujú. cuore. Fundamentalmente lo que le impactó mucho y lo que le gusta mucho es reconocer esas cosas, digo yo, me permito hacer también una apreciación, las cosas personales como esa bañecauda que habían comido. Recordando el pueblo de sus ancestros o también el rol de los salesianos. Esto es lo que dice Eugenio, impacta mucho, ¿no? Para el que viene de afuera, además viene desde Italia, donde los salesianos, y salesianos sono molto importanti, Don Bosco è riconosciuto in Italia, por supuesto, obvio, pero el rol de los salesianos aquí en Argentina, en Buenos Aires, en tantas ciudades, es muy importante. Entonces, encontrar ese rol de los salesianos con sus oratorios, con sus parroquias, el club San Lorenzo de Almagro y cómo lo ha impactado en su vida, ¿no? Ir a encontrar esos lugares que formaron parte de Bergoglio, que lo han constituido como lo que fue un papa argentino dal fine del mundo para el mundo entero, no? Desde il fin del mundo para il mondo intero. Quali sono state le prime reazioni le prime proiezioni del documentario? Las primeras reacciones, ¿no? Ho visto persone anche commosse, no? Sí, conmovidas. E questo mi ha fatto tanto piacere perché, sai, lavorando in televisione, quando tu immagini un percorso, un racconto, non sai mai se quello che tu senti poi viene, come dire, corrisposto negli altri. Ujú, Allora, invece, vedere, no, con i miei occhi persone che si sono commosse è stato sicuramente come dire, abbiamo fatto bene, cioè il percorso che abbiamo immaginato vuol dire che funziona, che riesce anche a toccare le corde emotive, no, delle persone. Questo mi ha fatto molto, molto piacere. E poi ho ricevuto tante telefonate da parte di amici, colleghi che hanno avuto modo di vederlo nelle varie presentazioni e tutti mi hanno detto è un racconto che funziona molto bene ed è un racconto che probabilmente potrà vivere per tanto tempo, nel senso che non è un qualcosa che scade, che è sulla scia della commemorazione, così. No, è un lavoro che potrà essere valido anche fra tanto tempo, perché appunto, come sempre, risponderà a questa domanda: da dove viene il ujú. Papa Francesco, Bergoglio, quali sono i suoi luoghi, le sue abitudini? Dunque, questa è una domanda alla quale il documentario potrà rispondere sempre. Claro, claro, no vence nunca, no caduca nunca, dice Eugenio, esta gran pregunta inicial. ¿De dónde viene o de dónde venía este hombre? ¿Qué tenía en el corazón? Cómo lo constituye su barrio, su ciudad, su Argentina? Porque Bergoglio ha estado en
en distintos puntos de la Argentina también, trabajando como jesuita. Lo que le han dicho fundamentalmente es que funciona muy bien y que tiene ese mensaje, ¿no? Dice Eugenio, que no caduca, que no vence, que no es que lo vamos a mirar ahora porque es el aniversario del Papa Francisco y nada más, sino que es un mensaje que puede seguir contando cosas a lo largo del tempo. Eugenio, noi te ringraziamo moltissimo per la tua attenzione, per questo collegamento e anche vogliamo dirti che domani, il giorno della Pasqua di Bergoglio di Papa Francesco, dopo la messa di ringraziamento potremo guardare il documentario qui a Canal Orbe 21. Será una meraviglia, un'allegria. Ti ringraziamo, ti agradecemos por poder verlo después de la misa. Cosa ne pensate, fatemi sapere sì, fateci dopo sapere te cosa diremo, voi sì. ascoltatori. Sì, sì, sì. Grazie mille. No, grazie a te, grazie per il collegamento y bueno, speriamo che tutta la nostra audiencia possa guardare il documentario e sentire come voi sentite cerca vicino al Papa Francesco. Saremo uniti, saremo uniti. Grazie mille. Abbraccio. Un abbraccio a te e agli ascoltatori. Parte de una unidad, comunicamos la alegría. Eso es dar testimonio, creer lo que anunciamos, vivir lo que creemos, predicar lo que vivimos. Es imposible conocer a Francesco, su magisterio, su mensaje, sin conocer a Bergoglio. Las villas de emergencia, así decimos a los lugares más pobres que él recorría permanentemente. La Vicaría de las Villas es una creación de Bergoglio. Le dio una importancia muy grande al trabajo pastoral y también, yo diría, a la situación que atravesábamos. Y el hospital de campaña es una de sus frases más importantes, donde él dice: quiero que la iglesia sea un hospital de campaña, ¿no? Que no seamos una aduana de la caridad, una aduana de la fe, sino que nos ocupemos del dolor de las personas. El cristiano tiene dos actitudes fundamentales. Una hacia Dios, adorar a Dios. Y otra hacia los hermanos, servir a los hermanos. Jorge Bergoglio claramente tenía una visión de la iglesia de cara al futuro. ¿Qué hacía Jesús en la calle? Buscaba. Ese era Jesús. Vivía buscando a la gente. Y la verdad que cuando Bergoglio hacía esas cosas, contagia. La Argentina de Francisco, el documental dirigido por Eugenio Bonanata, va a estar mañana después de Poliedro, cuando terminemos Poliedro a mediodía, y después de la misa de agradecimiento o de en acción de gracias por la vida de Papa Francisco desde el barrio de Flores, desde la Basílica. Vamos a pasarlo cuando termine, así que la misa empieza a las 8, así que yo les digo que estén ahí atentos. Será lindo poder ver todo eso que nos contaba Eugenio, ¿no? Un documental producido por Telepache y por Vatican News, con también mucho material de aquí de Buenos Aires, entrevistas en Buenos Aires, todo en español, subtitulado en italiano, así que para nosotros un gusto escucharlo a Bergoglio hablar en español y por supuesto también a tantos que lo han conocido, que tienen mucho para decir sobre él en Buenos Aires, en Argentina. Así que no se lo pierdan.